Ciao ragazzi, sono Larry Bart. Oggi voglio farvi vedere come si fa a costruire una pump track. Cos'è una pump track? La pump track è un percorso chiuso ad anello dove noi possiamo divertirci con i nostri figli, con i nostri amici, magari nel vostro giardino di casa se avete un giardino un po' grandino, oppure nel vostro terreno agricolo, oppure potete chiedere anche un terreno al vostro comune per fare il vostro allenamento in mountain bike. La pump track viene costruita su disegno, quindi non è che costruiamo una pista con delle gobbe, no, ci sono delle misure da rispettare, quindi queste VUPS devono essere equidistanti, quindi devono essere una distanza uguale per far avanzare la bicicletta senza pedalare. Questo movimento che si andrà sopra alla pista si chiama pompaggio. Facendo il movimento di braccia e di gambe avanza senza pedalare. In questo percorso troviamo delle paraboliche che ci aiutano ad accelerare per affrontare il prossimo rettilineo. Per costruire la pump track occorre un'attrezzatura tipo mini escavatore che potete noleggiare, oppure potete prendere magari una fresa, quella spinta, oppure potete partire anche con una zappa, fare qualche gobba per iniziare. Poi piano piano potete evolvervi a fare più gobbe e più paraboliche. Quindi per costruire una pump track occorre rispettare, come ripeto, delle misure, delle distanze tra le gobbe uguali per permettere di far accelerare la bicicletta, perché se mettiamo una gobba a distanze diverse non funziona. Quindi è molto importante, magari vi darò delle misure che più o meno la nostra pump track funziona molto bene e quindi da lì avete già una base di partenza. La mia pump track ha queste misure: 3 metri tra gobba e gobba, alte 35 cm. La curva abbiamo bisogno di un martello, un palo e della corda. Quindi piantiamo un palo nel centro della curva e poi con una corda, oppure con un fettucciato, andiamo a segnare la traccia della curva. Una volta che la vostra pista è battuta, occorre questa pala che si usa per spalmare, diciamo, il cemento, che è molto utile, e uno scopettone per togliere la polvere dalla terra, perché se lasciamo la polvere dalla terra la pista diventa un po' scivolosa e quindi è meglio tenere sempre la terra battuta, oppure se potete innaffiate prima di girare con dell'acqua. Con questa pala qui facciamo la manutenzione, togliamo i cespugli e cerchiamo di tenere la curva pulita. Importante compattare sempre la terra chiudendo tutte le fessure che trovate. Magari non piove da molto tempo, vengono fuori delle crepe, noi con la terra le andiamo a chiudere. Per fare le gobbe con dei picchetti misuriamo la distanza delle gobbe e cerchiamo di ammucchiare la terra su questi picchetti in modo da creare quest'onda che deve essere molto pulita. Più è pulita e più la bicicletta è scorrevole. Diciamo che per costruire una pump track ci vuole tempo, ci vuole dedizione e ci vuole pazienza. Non bisogna arrendersi subito perché non è un lavoro semplice. Quindi magari se siete un gruppo di amici, vi volete divertire, come ripeto, avete un posto dove potete costruire questa pista, il divertimento è assicurato. Se aggiungiamo anche 2 birre a fine lavoro vedrete che è un bel divertimento. Diciamo che occorre abbastanza manutenzione, però se noi cerchiamo di tenere almeno pulita
costruito il percorso dove noi passiamo, la pista sarà sempre veloce. Poi più giriamo, chiaramente la pista rimane sempre terra battuta e quindi quasi si modella da sola. Su internet ci sono tantissimi disegni che potete scaricare, ci sono anche le misure per come costruire la pump track. Diciamo che la bici ideale per andare sulla pump track è una bici rigida, senza sospensioni, magari solo con la sospensione anteriore, con un bel slooping per tenere la sella bassa, perché se teniamo la sella alta facciamo fatica a pompare sulla bicicletta, quindi magari abbassate solo la sella e potete girare tranquillamente, che sia 26, 27,5, 29 non cambia nulla. Partirei con un anello di 10 metri curva, 10 metri curva, che poi si può ampliare, perché in base alla vostra fantasia la potete ampliare dopo. Il mio consiglio è non farla subito a grande, gigante, perché occorre molto tempo da dedicarci. Se noi iniziamo con 5-6 gobbe, facciamo una curva, altre 5-6 gobbe e una curva, abbiamo già la nostra pump track funzionante. Poi dopo, se volete sbizzarrirvi, potete ampliarla con delle curve, con dei salti, con delle whoops a piacere. Giri sono tutto sudato perché la pump track richiede molta energia, quindi fa benissimo sia per la zona aerobica del cuore, in più allena tantissimo sia la guida in fuoristrada, quindi io ve la consiglio vivamente. Magari se non avete la possibilità di costruire una pump track, girate per l'Italia e vedrete che ne trovate parecchie. Stanno, diciamo, nascendo in questo momento, perché noi siamo sempre un po' indietro rispetto agli altri paesi, però piano piano ci arriviamo anche noi. In Svizzera ad esempio, oppure in Germania, in Austria ce ne sono tantissime, anche in Francia, quindi se avete la possibilità di portarvi dietro la bici, perché non farci un giro sopra? In descrizione nel video vi darò qualche link dove trovare qualche disegno che secondo me è facile da realizzare in poco tempo. Bene, spero di esservi stato d'aiuto anche in questo tutorial. Mi raccomando, iscrivetevi al mio canale, mettete un bel mi piace e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi! La sera al tramonto è il momento migliore per girare.